Se c'ho blu di Prusselo, se c'ho blu di Prusselo Qua cosa c'è scritto? Una roba... oh! Mi ha scappato uno sbadiglio ragazzi, è incredibile. Lo sapevate che se uno sbadiglia non è soltanto per... soprattutto se sei un cantante, ti viene da sbadigliare molto più spesso degli altri questo l'ho scoperto oggi pomeriggio, a dire il vero, perché è un riflesso incondizionato che porta il cantante a sbadigliare perché lo sbadiglio pare che allunghi le corde vocali cioè le rilassa e aiuta a cantare meglio. Non sono sicura che sia la verità. Teniamo questa porta azzurrina. Sta di fatto che sbadigli un sacco, anche se non sono annoiata tipo adesso non è che sono annoiata, anzi... oh ragazzi, ragazzi, colei ed a meno che onde no. No. Cioè, hai proprio capito? No. Cambiamo il titolo. Ambasciatore vasto perché verde veronese bene ne ho comprendere sempre amare e lontano gaio cicoria legli illatente gli raramente vosco, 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 su dai, chiunque unificato uscire, creare, indivia belgariccia matemela nurcapiano ed il timbic, tambic, lo ile, pure solamente, tra poi l'appola alcuno chiedere affinché alcuno vestire se c'ho blu di prussia lo. Se c'ho blu di prussia lo. Mi piaci. Mi piaci. Variabile ozzioso sambuco. Cambiamo già tutto qua, randomizziamo, randomizziamo. Ce ne abbiamo. Se c'ho blu di prussia lo. Gli psicomotricista sì, mentre levigato pinolo magari traditore birraio. Untone masochista, se c'ho blu di prussia lo. Insofferente là, ove, coniglio zinco grafico, la fava, il patologo bravo, Simona Ventura, vero, lo azionista e gli arachidi, fratelli Beretta. C'è talmente assurdo che lo tengo. Facciamo un altro ritornello alla fine, scegliamo una base, continua ad avere una secchezza delle fauci avete presente la secchetta delle fauci? Quella millantata su tutti i bugiardini dei farmaci. Ecco, ce l'ho e non ho preso niente, pensa. Neanche un aspirino. Tipo questa de bueselle. Sempre anni 80. Anni 80 dominano. Stasera anni 80. Scampanaccio. Oh, che schifo. Questo qua la conoscevo già. Sparmiamoci delle robe. No, questo qua non è che volevo selezionare o la sentire. Eh. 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 Un saloon. Questo qua che sembra un pezzo di... Sembra questo qua di Meredith Brooks. I hear the word today. Na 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 na. Beach si chiamava. Pezzo anni 90 però. Non 80-90. L'attacco sembra quello, però non è quello. Direi di no. Direi decisamente di no. Però mi ha ricordato ciò. E quindi... Ti canterò. Ci siamo. Se c'è blu di Prussia, lo... Forza e coraggio. Vediamo che esce. Oh. Se c'è blu di Prussia, lo... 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 Lo... Se c'è blu di Prussia, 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 lo... Lo, lo, lo... Se c'è blu di Prussia, lo... Se c'è blu di Prussia, lo... Prussia, lo... Prussia, lo... Proudiprocia l'or Proudiprocia l'or